Easy go Quando lo apri, io entro con l'auto e tu saldi sopra la cisterna Buona fortuna, e cerca di ammazzare solo gli uomini del petrolio Spari! Che cazzo serve la tua spara? E anche se fosse sarebbe già morto Non si sente già più niente, no? Ecco, stai zitto anche tu E tu, carne e morte Buona, cazzo Buona, cazzo Ehi, d'accordo, pensi che ci daranno il cambio o no? Cazzo Sei un pozzo Tutta la banda è impegnata con lei Cazzo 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 kupi Cazzo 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 Sospital Capita Cazzo Grazie a tutti.